Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore E il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta, e l'anello nuziale Poveretta, ma in darno imbocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò E il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce, un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce, un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore E il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce, un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce, un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore E il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore E il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore E il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore E il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore E il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò Era bella com' angiol del cielo Innocente dei ghelanni sul fiore Ed il palpito primo d'amore Un crudele nel cor le destò Inesperta, fidente nei giuri Se commise all'amante sleale Fu sedotta E l'anello nuziale Poveretta, ma in darno invocò All'infamia dannata, allo scherno Nove lune gemela tradita Poi, consunta dal duolo la vita Pregò venia al crudele e spirò Ed il frutto del vil tradimento Nel sepolcro posogli da presso La non sorse una croce Un cipresso Non un sasso il suo nome portò All'infamia Un cipresso Mishare Una shit Lo scherno